ciao ragazzi dal tj ho preparato un nuovo mixato esclusivo per il kinky ballateci sopra e buon anno ciao ragazzi dal tj tanti auguri e speriamo di ritornare a ballare il più freddo possibile ciao a tutti gli amici del kinky vi auguro buone feste e ci sentiamo a capodanno ciao amici del kinky un buon anno dai grasso brontas che sia un 2021 pieno di amore e di musica ciao sono roger vi faccio i miei migliori auguri con la speranza di rivedersi al più presto in pista ciao a tutti spero di rivedervi presto e ballare tutti quanti assieme per adesso godetevi la serata e buon anno tra poco ci rivediamo nei locali ragazzi tenete duro tanti tanti auguri finalmente questo anno sembra essere finito e speriamo che il prossimo sia decisamente migliore buon anno ciao a tutti da mic un buon natale un buon anno a tutti ci vediamo presto con tanta nuova musica ragazzi ci sentiamo a capodanno buone feste ciao a tutti ciao a tutti petici